Ogni tuo atto d'amore rimane in eterno. Ogni tuo Gesù ti amo attira me nel tuo cuore. Ogni tuo atto d'amore ripara per mille bestemmie. Ogni tuo atto d'amore è un'anima che si salva, perché ho sede del tuo amore e per un tuo atto d'amore creerai il paradiso. L'atto d'amore ti aiuta a valorizzare al massimo ogni istante di questa giornata eterna, facendoti osservare il primo e massimo comandamento: ama Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutta la tua mente, con tutte le tue forze. Gesù, a Suor Consolata Bertone, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, ti amo e oggi voglio riempire questo venerdì di questo amore per riparare a tutte le volte che non ti ho amato, per riparare a tutte le occasioni nelle quali non ho amato chi mi stava accanto, per riparare a tutti coloro che non ti amano, non ti hanno mai amato o hanno smesso di amarti. Gesù, ti amo e ti adoro, per consolare le mie indifferenze, per riparare alle tue chiamate d'amore che non ho ascoltato, per tutte le volte che ti ho lasciato solo nel tabernacolo, per tutte le volte che passando davanti a una chiesa aperta non sono entrato, seguendo le cose del mondo e scegliendo altro, ma non te. Ti adoro, Gesù, per tutti quelli che non ti adorano e non ti amano e non ti considerano. Ti amo e ti adoro per quelli che ti hanno cacciato dalle loro vite. Gesù, ti amo e ti scelgo anche oggi come il mio Signore, il mio Dio, come mio Padre, mio fratello, mio amico, il mio amato. Gesù, oggi voglio lasciare ai tuoi piedi tutta la mia vita, la mia famiglia, il mio lavoro, ogni mia attività, i miei viaggi, tutto quello che farò da oggi in poi, affinché tu tracci il mio cammino e il sentiero giusto per me. Ti amo e ti scelgo, Gesù, anche per coloro che non ti scelgono, ma ti hanno cancellato dal loro cuore. Gesù, ti amo e ti ringrazio per tutto quello che hai fatto per me, per ogni tuo gesto che mi ha salvato la vita, per ogni grazia, per ogni miracolo, per ogni dono piccolo e grande. Ti amo e ti ringrazio per tutto quello che farai da oggi in poi per me e per la mia famiglia. Ti ringrazio, Gesù, e ti dico grazie anche per quelli che non ti ringraziano mai. Gesù, ti amo e ti lodo perché tu sei grande, immenso, sei l'amore che può tutto, salva tutto, cura tutto. Ti lodo, ti onoro, ti lodo e ti amo. Ti lodo, Signore, per tutte le volte che ho dimenticato di lodarti e per tutti coloro che non ti lodano. Gesù, ti amo e riparo a tutti gli oltraggi, a tutte le bestemmie, a tutti i sacrileggi nei quali sei vittima ogni giorno in ogni chiesa, in ogni casa, in ogni scuola, in ogni luogo di lavoro, in ogni strada e in ogni cuore. Perdonami gli oltraggi che ho commesso e ho provocato nella mia vita, e perdona a tutti coloro che ti hanno offeso, nella mia famiglia, nei miei parenti e nei miei amici. Riparo, Gesù, oggi, con questa mia preghiera, per tutti coloro che ti offendono e non riparano mai. Gesù, ti amo e ti prego per tutti coloro che mi hai messo accanto e sono morti,
Ti prego per tutti i miei cari defunti, per tutti coloro che hanno bisogno di preghiere, per le anime più abbandonate del purgatorio, per quelle dimenticate, per quelle che non hanno mai ricevuto una messa di suffragio, per quelle che non hanno più nessuno sulla terra, che le ricordi e preghi per loro. Gesù, prego per tutte le anime di coloro che non hanno mai ricevuto una preghiera dai loro cari. Gesù, ti amo per le meraviglie che hai fatto nella mia vita, per i bambini, per i figli, per i nipoti, per i fanciulli a me cari. Proteggili, guidali, perdona i loro peccati, perdona i genitori che non li hanno portati al tuo cuore, che non hanno insegnato loro la fede, la preghiera, che hanno dato loro solo le cose del mondo, dimenticando di portarli alla fonte della vera vita, che sei solo tuo Gesù. Ti prego, per i bambini e per i figli che ti hanno dimenticato, riporta nelle loro vite anime sante che possano illuminare il loro ritorno a te. Gesù, ti amo e ti amo ancora, ti amo e ti adoro. Gesù, io spero e ti amo. Mio Dio, io credo, adoro, spero e ti amo. Ti chiedo perdono per tutti quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, vi adoro profondamente e vi offro il preziosissimo corpo, sangue, anima e divinità di Gesù Cristo, presente in tutti i tabernacoli della terra, in riparazione degli oltraggi, dei sacrilegi e delle indifferenze con cui è offeso, e per i meriti infiniti del Sacratissimo Cuore di Gesù e per l'intercessione del Cuore Immacolato di Maria, vi chiedo la conversione dei poveri peccatori. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.